cercare di guardare meglio come dire mai davvero sto davvero vedendo me stessa guardati ecco vicino al timpondro come seppi guardati guardati ecco ora vedi c'è qualcosa che ti commuove improvvisamente qualcosa ti tocca vedi c'è qualcosa che mi raccomando non eccedere ecco con l'espressività rimani sempre molto c'è qualcosa di toccante ma adesso cessa metti un po' le mani sui fianchi come fanno le bazzagli sono ore che stai di ferma aspettando non arriva nessuno ma sei stanca capisci che stanchezza sbuffa ma teso ormai mi hai stregata mi fai sembrare una vecchia tenda stropicciata ecco guarda proprio dentro ma come se stessi proprio spiando dentro un buco della serratura no no Grazie a tutti.